Benvenuti ragazzi in questo nuovo video reaction anime all'Isekai del supermercato online. Qua in realtà non è avvenuto ciò che mi aspettavo, ovvero nell'ultimo episodio vediamo il protagonista che viene raggiunto da Fell con tante creature e non ne ha venduta neanche una quando raggiungerà la nuova città, la nuova gilda degli avventurieri. Neanche una creatura per rifarsi i soldi. Addirittura va a lamentarsi e andrà a perdere delle occasioni, se così vogliamo definirle, perché costano troppo, quando tutte le creature che ha, se dovesse venderle, gli fratturebbero più di 300 monete d'oro, 200 monete d'oro, perché non l'ha fatto, e se non dovesse farlo neanche in futuro è un bel problema. Fatto sta che il protagonista si incuriosisce di Fell, della sua natura e di come combatte, arrivando a chiedergli se utilizza la magia durante il combattimento. Lui risponde sì, e un po' così a caso il protagonista scopre di poter utilizzare la magia. Come qualsiasi isekai, la prima magia degna di nota che vediamo è una fireball. Prima si ha l'allenamento di cercare di colpire una latta, poi Fell si incacchia, prende con sé il protagonista e lo porta in un dominio di goblin. Di solito se ne dovrebbero affrontare una o due, ma lui ne affronta tanti insieme, anche perché ha la barriera di Fell che lo protegge, quindi va bene così. Inizia a lanciare a casaccio le palle di fuoco per sopravvivere all'attacco dei goblin, che lui affronta i goblin quelli più debolucci, va a sviluppare alla fine una fireball più potente. In questo episodio, oltre al particolare di non aver venduto la carne, ci sono altri due particolari. Il primo è quello delle divinità. Fell parla delle divinità, parla di come sia stato benedetto dalla divinità del vento, e quando il protagonista vede questa come un'ingiustizia e grida benedici anche a me divinità, fa un appello ai dei, ecco che ci viene mostrato un ambiente diverso, penso a quello terrestre, che forse è il mondo dei dei, dove sentono questa discussione che ha il protagonista con Fell e una divinità donna ragazza che sorride alla sua richiesta, ma in tutto l'episodio non la vediamo comparire. Il prossimo obiettivo in questo episodio, dopo aver sviluppato e anche essere salito di livello la fireball e aver raggiunto una nuova città, è quella di ottenere una carta, una mappa. Soltanto che questa mappa viene considerata dal bibliotecario, perché lui va in biblioteca, si viene a sapere che la carta è costosa e che le mappe non vengono vendute in biblioteca. Lui allora inizia a pensare che sia un materiale raro, quello della mappa, finisce in una locanda chiedendo informazioni agli avventurieri per capire un po' il mondo, per capire un po' la distribuzione dei regni, e quando questi avventurieri intuiscono che non ha con sé una mappa, lo truffano letteralmente, perché invece di una moneta d'argento gliela fanno pagare una moneta d'oro. E qui è la seconda cosa strana. Quest'anime noi non ci dobbiamo aspettare un protagonista overpower, un protagonista impeccabile, un protagonista che non venga preso per il culo. Viene letteralmente preso per il culo anche da Fell stesso, dal suo famiglio. È molto al di sotto del generico personaggio degli anime overpower, ma secondo me se dovesse avere tanti altri famigli così importanti e potenti, potrebbe comunque lo stesso diventare il più overpower del suo mondo. Fatemi sapere voi la vostra opinione sotto nei commenti, se l'avete visto o meno, e che cosa ne pensate finora del lavoro fatto dallo studio Mappa. Se ancora non l'avete fatto, lasciate un like e iscrivetevi a questo canale YouTube, e noi come sempre ci vediamo ad un prossimo video. Ciao ragazzi.